In alcune famiglie sembra che l'arte sia nel sangue, una sorta di DNA che rende i membri simili nelle loro vite non solo per quanto riguarda i tratti somatici ma anche per le scelte di vita. È il caso della famiglia Carrisi. Sapevate che il celebre Albano ha un fratello che ha tentato la fortuna come cantante? Dove abbiamo visto Franco Carrisi di Albano sappiamo tutto, la vita, gli esordi, la passione per l'agricoltura e gli amori della sua vita, Romina Power prima e Loredana Leciso poi, le tragedie come la scomparsa della figlia Ilenia e le gioie. Invece di Franco Carrisi non si sa molto, forse qualcuno un po' più agelo ricorda i suoi esordi nel lontano 1967 quando, trasferitosi a Milano per seguire le orme del fratello Albano, provò anche lui a sfondare nel mondo della musica con la partecipazione al quiz musicale Sette Voci condotto da un giovane Pippo Baudo. Nel 1970 incise il brano Sera d'Agosto con il nome d'arte Cocis partecipando a un disco per l'estate e facendosi apprezzare nella fase eliminatoria. Ottiene anche una parte nel film Angeli senza paradiso di Ettore Maria Fizzarotti, film che racconta la storia del musicista Franz Schubert interpretato dal fratello Albano. L'anno successivo raccoglie consensi con un altro brano, Prato Verde, Stanza Blu ma presto si arrende all'evidenza, non sfonderà mai nel mondo della musica e quindi si ritira dalle scene. Una nuova vita tornato in Puglia si sposa con Daniela, figlia di un noto imprenditore di Cellino San Marco dalla quale ha avuto tre figli, Natasha, scomparsa nel 2016 a causa di una malattia, Rosita e Marco. Oggi si occupa di altro, la sua passione è la stessa del fratello Albano, la natura e l'agricoltura. Franco è imprenditore nel settore agricolo e nel 2000 apre un parco tematico, Carrisiland, composto da una zona nel quale compiere escursioni e studiare le bellezze del bosco, soffermandosi sulla flora e sulla fauna come leggiamo sul sito, e una divertimenti, con acquapark e spettacoli a tema.